Per il gocciolaglio, anche con le lettere a io. Ah, Leoni, Alessandro. Vai. Gino bagnato. Gino bagnato, Gino malato. Andiamo. Andiamo. E' un po' di robetta vecchia. Se facciano i bianchi o i mello-americani, è uguale. Come ce l'aveva la 600, sai? E' un centimetro, eh? Ce l'aveva la 600, la Multipla. La Multipla, te ne ho, Leoni. La prima Multipla che è uscita. Era la 600. Ah, io sono amante dello storio. Ce l'aveva un po' di robetta vecchia. ma io ho del Vintage. No, guarda, riprendo, eh. Sto riprendendo. Faccio tutto il filmino. Finché dura la batteria, la lascio sempre accesa. E' un'altra cosa. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. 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 No, no. No, no, no. No, no, no. No, no. No, no, no. No, no, no. No, no, no. No, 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 no. No, no, no. No, no, no. No, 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 no. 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 No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, no, no. No, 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 no.